Ma che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore? La stagione è andata all'ombra del lampione San Susi che cos'è l'amore?